Nonna mi sento poco bene Ti senti poco bene? Cazzaloli tui! Cazzaloli tui! Ho paura di averci il virus Ho paura di averci il virus Ce lo facciamo un tambone? Che? Che hai detto? Ce lo facciamo un tambone? Sto a pregare i tamponi e a far ridere l'altro Ma perché? Guarda che adesso sta a girare tantissimo Ce l'hanno tantissime persone Perché lo hai cercato? Me lo posso fare per sicurezza? A chi? A me! Ce lo facciamo un nostro tampone? Beh! Tu nonna te lo vuoi fare? Io manco se sta male io non lo faccio Perché? Perché? A me lo faccio io non lo faccio? Grazie! Grazie!